E sono fanali che ho sentito, non è stato quello del vento invernale che sferzava la casa, né il pianto lontano di mio nipote che non voleva andare a dormire. Stato il rumor metálico e freddo della serranda del garage che se chiudeva. Sono seco. Definitivo. Ponto messo alla fine della mia vita. Da calore della cucina, la voce de minha nuora, Patrizia, é arrivata affilata como una lama de ghiaccio, ao menos que estará a caldo, sua cera. Camunquei nela sua cutia. E poi o buio, interrotto o solo da filho de luz soltou la lamiera. Buio che odorava de benzina, polvere e humilhazione. Se storica la mia hanno valore, se la verità merita de essere ascoltata, anche dopo una vita intera de silenzio. Visciedo umilmente de escrever via questo canale. Aiutate mia fare che la mia non sia solo l'eco de una vecchia che parla da sola in un garage. Mi chiamo Elvira. Adi. Nell'anno 2025, Roald Antani. La mia mani sono una mappa di veni rughi. Ogni linea un sentiero che porta ricordo. E seduta aqui su questa poltrona scassata ti, tempo apparteneva ao salato buono de casa mia, ho deciso che non porto il mio pai grande segreto nella tomba. Lola cerchi. E in questo mondo che mi ratou tutto, perché la verità ha peso, e eu non ho pai la forza de portarlo. La mia storia non inicia in questo garage, ma in tempo lontano, in piccolo paese dessa, Davi o sol bateva forte sul Pietri Bianchi, e la vite del persone erano in Traxiate, come figli di hanno fatto a mano. Era il 1968. Non erano telefoni che stavano in tasca. Ma solo quello aggettoni nella piazza del paese. La notizie correvano veloci portati dei dam che tornavano dal mercato e una reputazione, una volta macchiata. Era come vestito strappato. Non potevi più amendarlo senza che si vedesse il segno. Avevo 19 anni ed ero piena di sogni che avevano il sapore del mosto d'uva e il calor dei campi di grano a Chilgno. Ma la vita, a volte. Ti mette davanti a bivio dava entrambi la strade portando a precipizio. A eu dovete segliere. Feci una scelta terribile, sacrifício silencioso per proteger l'unica cosa pura che avevo al mondo. E o futuro de mio figlio, Ricardo, che ancora non era nato. Pochiene dopo, Cannab Guido, mio marito. Uomo buono, honesto. Caem la mani rovinati dalla terra e sorriso che sapeva calmare la mi pauri pai profondi. Ruinan faceva domande. Forse aveva capito tutto dal primo momento, in cui suoi occhi serano posati sui miei, o Forse me amava ao ponto da accetter la amber che mi portava dentro. Quando nasceu Ricardo, Guido lo salivacielo come se fosse il dono pai prezioso dell'universo. Lo como padre può amare figlio. Senza reserve, senza condizioni. E a eu nel vederli insieme, mi convinci di aver fatto la scelta giusta. Avevo seppellito il passato, sotto o fondamento de amor e normalità. Vivevamo in una piccola casa con piccolo orto. La nostra ricchezza non si misurava in lira. Ma nel profumo del sugo, che sabaliva però la domenica, nel risate de Ricardo che rincorreva la galim nella mano de Guido che trovava la mia lacera. Quando il mondo se spegneva, mio figlio cuidando forte convinto de essere il fruto de amor semplice e honesto. E lo era. L'amor de Guido era la cosa pai vera della sua vita. Patrizia entra nel nostro vite como vento improviso che sbate la finestre. Ricardo lá Canadá universitar, incita. Era bela, ambiziosa, canò que ti sapevano guardare non cair. Ma cosa possedevi? Ai ou la vidi subito, la sua fame e il modo in cui calcolava ogni parola. Ogni sorriso. Ma mio figlio era sacato,
Vedeva em lei o futuro e progresso, um mundo diverso da nostro piccolo paese. Guido era giamalato ali pouca, ma mi presi la mano e me sussur. Se nostro figlio é feliz, eu vira, dabbiamo essere felici anche noi. E cusfeci. Sorrisi a loro matrimonio, teni in braccio o mio nipote Lucas. Cani cuore pieno di una doia ci cercava di soffocar l'inquietudine. Dopo las comparse di Guido, 5 anni fa, tutto cambiò lentamente. All'inizio erano piccoli cos, camento sul mio modo di vestire troppo paesano. La mia poltrona preferita spostata in un angolo, perché non si abbinava con i mobili nuovi. Poi la mia opinione. I miei ricordi iniziarono a essere trattati come deliri di una vecchia. Mio Ricardo, era sempre impegnato. Sempre stanco. La conversazione tra noi diventarono monologi di patrizia che elencava i suoi successi, i problemi cani vicini, i costi dei ballets. Ao diventai ombra nella mia stessa casa, peso che si muoveva in silenzio per non disturbare. Fino a quella sera quando l'ombra fu spinta fuori, Alfredo, e la porta la fu chiusa alle spei, quella sera capicei, il sacrificio che avevo fatto 50 anni prima non aveva costruito un futuro per mio figlio. Aveva solo costruito la gabbia dorata di Patrizia. E lei, senza saperlo, mi aveva appena dato la chiave per aprire la porta del passato e distruggere tutto. E o Fredo, qui dentro, um Fredo che entra nell'assa. Non è come il Fredo di una notte d'inverno di tanti anni fa. Quando bastava una coperta de lana em pai e o calore del corpo de Guido accanto al mio por sentir-se al sicuro. Questo è il Fredo della solitudine. Il gelo del metallo della serranda e del parole de mia nuora. Mentre stringo tra la mani, la mia piccola scatola di legno. Sento che non è solo il passato a scaldarmi, ma una nuova determinazione dura e fredda come l'acciaio. Hanno pensato di seppellirmi qui dentro, ma non sanno che è proprio qui, in questo buio, che ho trovato la forza di discernere la verità. Tutto è iniziato a quale non con terremoto, ma con piccoli crepi silenziosi, mentre mio marito si spegneva. La malacha de Guido fu lunga e spietata. E porta-via non solo la sua forza, ma anche il mio posto nel mondo. Fu allora che Patrizia iniziò la sua opera, non con cattiveria aperta, ma con una premura soffocante, che era peggio di qualsiasi insulto. Si installò in casa nostra con la scusa di aiutarmi. Mamma, se stanca la sia feromi, disseva. Mentre mi toglieva dei mani la pentola del rag, si preparava per Guido da quarantena. Que esticou o sono troppo o pesante per un malato. E lo sostituiva com brodini insipidi, sibi che secondo lei erano pai adati. Ricardo, mio figlio non vedeva. O Foz non voleva vedere. Tornava da lavoro stanco, trovava la casa in ordine, la cena pronta e una moglie sorridente che si prendeva cura di tutto. Vai dir, mamma? Patrizia é angelo, me disseva. E come potevo responder-lhe? Come potevo spiegar-lhe que quell'angelo stava lentamente tagliando la mia lì? Ogni gesto de Patrizia era macerato da ato de generosità. Esposti mobili de nostro salato, quelli che io e Guido avevamo comprato con tanti cambiali dopo il matrimonio, per far posto a divani moderni, scomodi senza anima. Serve pai luz, pai spazio. Questo vecchio style é deprimente sentenzi. E quando vidi o nostro divano. Quello su cui Ricardo si era addormentato da bambino, e avevo passato tanti serati a ramendare i suoi calzini, caricato su un furgone come un rifiuto, senti che un altro peso de me veniva portato via. Tentai de parlar a Ricardo una sera, quando uccesa. Figlio mio, questa è ancora casa mia e di tuo padre. Vorrei che la decisione la prendessimo insieme. Lui sospir, passando-si una mano sul viso con quel gesto di stanchezza che avevo imparato a temere.
Mama, Patrizia loufa por il nostro bene. Per modernizer un po' na necessari la solita contadina testada. E o mundo va avanti, contadina testada. Quer parole mi colpirò no pai de anos que afou. Eu, te avevo sacrificato tutto per dargli un mondo migliore, ero diventato un ostacolo al suo andare avanti. L'ultima conversazione chiara che ebbe il mio marito fu pochi giorni prima che se ne andasse. La sua mani, un tempo forte calou-se. Erano fragili cam fogli sec nami. Migar cane sui occhi buni, anebbiati da dolore, ma ancora limpidi. Eu vira susur, can um filho de você. Prometi-me de novo, prometi-me te manterrai segredo. Protege o agaso. Anui la lacrime me bagnavano e viso. Sempre, amor mio. Pratiga nostro figlio. In quel momento, entrambi pensavamo che la minaccia pai grande fosse o passato. Ombra lontana che non doveva mai andurlo. Nessuno dei do captei e o vero pericolo era già dentro casa nostra. E sorrideva portando-lhe um bichir d'acqua. Dopo il funerale, e um velo della cortesia cat. Il dolore era ancora fresco, um hábito nero che sentivo cocito sulla pele, ma Patrizia parlava già de futuro, de cambiamenti necessari. La prima cosa che fece fu vendere la nostra casa. Troppo grande per ti, mama. Piena de ricordi dolorosi, disse ca una finta compassione. Vivrai ca noi. Costruiremo um piccolo apartamento independente per ti un giardino. Avrai la tua privacy. Ma sarai vicina se avrai bisogno. Suonava cos ragionevoli, cos premuroso, Ricardo fu subito d'accordo, sollevato a l'idea di non doversi priache a pé per me. Accetai. Cosa altro potevo fare? E o piccolo apartamento independente se rivelò essere questo garage. Primeiro lavori durarono mesi, durante i quali vissi in una piccola stanza per gli ospiti, sentendomi ogni giorno pai NVS BL e ponto PUI. E giorno del trasloco, vidi-me e mobili, la mia fotografia, la mia vita. A catastati dentro senza cura, la poltrona de Guido, la mia caçapanca. E quando tutto fu sistemato, Patrizia me mostra il mio novo regno con un sorriso triunfante. Fu allora che trouxe da muro l'ultima fotografia che avevo appeso, um retrato edito de mim, e Guido nel giorno del nostro matrimonio. Mama, per favore. Que esta roba vecchia fa solo polvere, disse, posando-la fatio indi su una scatola. Bisogna guardare avanti. Non vivere nel passato. E in quel gesto, capì. Non voleva solo cancelare i mobili vecchi. Voleva cancelare-me. Que negar-se la vecchia poltrona de Guido. Lá está Elisa, e num ponto é antes trapata. Mas assistiu do gliol que possa ancora sentir la forma del suo corpo seduto ele. La sera, alegre e giornale. Intorno a me si sono i fantasmi della mia vita. La caçapanca der-me o corredo. E o vecchio tavolo della cucina sucoi, Ricardo un rafato, e suoi primi disegni. Patrizia li rasciamati rifiuti. Poemi, sono la unisci cos willi che mi sono rimasti. Ogni aghetto é ancora qui me aggrappo per non affogar nel med che sti ultimi sincani. All'inizio o la vita negeras na prigione, can la serranda abbassata. Era una prigione psicologica molto pai astuta. Patrizia me permetteva de entrar in casa. Ma ogni mio passo era sorvegliato. Se usava il bagno, lei entrava subito dopo de me cana no spray disinfettantes. Se me sedevo in cucina, passava um pano ou dava avevo appoggiato la mani. Me faceva sentir esporca, intrusa. E pastis misero presto de essere um momento de condivisione. Me portava um vassoio, cam si fa negli ospedali. Cus mangicar calma, mama senza la confusione de Lucas.
La verità era ti, la mia presenza a loro tavolo moderno e la carta era um disturbo. Una nota stonata nella sua sinfonia de perfezione. Riccardo non protestava. Era pai faça e cus tornava a casa, baciava sulla fronte um figlio pulito e profumato, una moglie in impeccabile, e mangiava una cena servita em um piatto de design. Eu era um problema resolto, confinato e in fondo a giardino. L'unica luz in quel buio era mio nipote, Lucas. A 4 anni era um concentrato de vice e curiosità. Non capiva perché la nana vivesse il mezzo a cos vecchi e atrese. Pois lui, questo era um posto mágico. Una caverna del tesoro. A volte riusciva a sfagare controllo de sua madre e correva da mim. Nana, raccontami una storia, mi chiedeva, arrampicandosi su me de Nokia. E a eu a cantava del paese, de quando era bambina, de can se faceva il pane in casa de suo nano Guido, que sapeva imitare il verso de tutti gli uccelli. E in que momenti, il freddo spariva. Isso o piccolo corpo caldo contra o mio, era ele o NC a cosa che mi teneva viva. Um pomeriggio. Mentre gli stavo raccontando de como na volta da bambina, avevo catturato una lutola in un balcone per tenere o comodino. Patrizia appare sulla soglia. Il suo viso era una maceira de lábia fredda. Nanurro. La sua voce fu un sibilo velenoso. Lucas, vieni qui. Immediatamente. Afferrò il bambino per un braccio, con una forza che lo fece piangere. Quante volte ti ho detto che non devi venire qui? Um posto sporco, pieno de microbi, pois se dir verso de mim. Isso é o alquerano do chegue de vetro. E lei, las meta de rimpir la testa com la sua stupida storia de campagna. Lo sta solo rendendo stranam. Quella sera, aspetta Riccardo. Cania cuore Angola, bliu a cantar la cena. Gli disse che Lucas era solo um bambino, che o nostro legame era importante. Riccardo me ascolte, mas sou eu que guardava no outro verso la casa illuminata da sua moglie lo aspettava. Mama, disse infine. Con un tono ti voleva essere conciliante, ma che era solo debole. Patrizia é solo por aqui a pata por l'igiene. Forza a ragione. Questo non é um posto para um bambino. E tu dovresti riposare de pai, in vez de stancarti con lui. In quel momento, capì di aver perso mio figlio per sempre. Era diventato il soldato de sua moglie. E eu era o inimigo. La umiliazione diventarono quotidiani, e sou de della pensione de Guido, venivano versati sul conto de Riccardo, e eu dovevo chiedere a Patrizia anche la patria, poi gliero. Per la necessità pai piccoli. Una volta la chiesi soldi, per un paio de pantofole nuovi, perché la mi avevano un buco. Lei mi guard, poi guard la mi pantofole e disse, mi sembrano ancora buoni. Non possiamo permettersi sprechi, con tutta la spese che esse sono. Lo disse mentre indossava um orologio cheio da solo sered bastato a comprare pantofole per tutto il paese. Lá n'erano la cosa peggiore. La casa era ele, a postimetria. Um cubo de luz e calor da cui ero esclusa. Sentivo la loro risate durante la cena con gli amacanha la musica e o suono della televisione. Era um fantasma che infestava il suo stesso giardino. Loro vivevano la loro vita, costruita carne sacrifici miei de mio marito, e a mim não restava che il buio. Una sera, non riuscendo a dormire, mi avvicinai alla finestra del garage. Loro erano fuori in varanda, abrir um bichio divino. Non potevano vedermi. Senti la voce de Patrizia. Chiara decisa. Non possiamo andare avanti cus, Vicky. E o viaggio in America por l'anniversario costa. E con lei que é una preoccupazione continua. Dobbiamo trovare una soluzione. Una soluzione definitiva. Riccardo non rispose.
Isso o silenzio fu pai eloquente de qualsiasi parola. Una soluzione definitiva. Capicós entendeva. E capicei, e o tempo della crime era finito. Era iniziato il tempo della guerra. Una soluzione definitiva. Quer parole rimasero sospese. Nell'aria fredda della nat, e se radicarono dentro de mim. Non mi fecero piangere. Era andata outro lá lacrime. Invece, me reservo vigile. E o mio dolore se transforma in anatensio na filata, fredda. Smisi de essere una vítima che subiva passivamente, e divenne una spia nel mio stesso exilio. Ogni loro movimento, ogni parola sussurrata, ogni sguardo scambiato tra mia nuora e mio figlio. Veniva registrato e analisato nella silenziosa central operativa del mio garage. Lá 7 menti seguirono furono un capolavoro de crudeltà silenziosa. Patrizia inicia a fer telefonate parlando a bassa voce, chiudendosì un studio ou sendo un giardino. Lanceando-me aqui forte para assegurar-se che não potesse sentire. A volte laciava em giro, cam per caso, dei fogli pieni de calcoli. De cifre, de nome de instituti. Ricardo, d'altro canto. Evitava quase completamente de encontrar-me. Se doveva portar-me o vassoio della cena perché Patrizia era cita. Lou laciava sulla soglia mormorava buonasera senza guardarmi negli occhi spariva. La sua vigliacquia era la mia pena pai grande. Non era Yves mostro che era sua moglie, era semplicemente uomo debole e la deboleza, a volte. É pai pericolosa della malvagità. La prova definitiva dei loro ao piani la trovai martè di mattina. Io piccolo scarico der bagno improvvisato che avevano installato nel garage era rato. Fui costretta a bussare alla porta della cucina, per chiedere di usare il bagno di servizio. Patrizia mi concesse il permesso con un sospiro teatrale, come se lá stesse chiedendo favore enorme. Faccia in fretta, perché poi devo pulire, disse. Mentre passavo per il corridoio, lo vidi. Appoggiato sul mobile dell'ingresso, quasi nascosto sotto una pila de posta. C'era un dépliant. La copertina mostrava una palazzina grigia, com pati finestre tristi e giardino spoglio. Il nome era ironia cruda. Residenza Anne Sereni. Lo aprì com dita tremante. La foto all'interno erano ancora peggiori. Stanzi piccoli candulete, refeitório che sembrava quello de una caserma, volte de anziani com occhi. Era quello il loro piano. La loro soluzione definitiva. Não una casa de repouso dignitosa. Ma un parteggio per persone in attesa della fine. Rixios e o depliant, lo remisi esattamente il dovere, e tornai nel mio garage. Non provai rabbia. Solo freddo glaciale, una lucidità terrificante. La guerra era disciarata, anche-se solo eu lo sapevo. E ponto de non ritorno for adjunto, ou il giorno del sesto campino de Lucas. Da mil garage sentivo tutto. La risate degli altri bambini, la musica, la voce de animatore che faceva Gioshi. Potevo sentire l'odore della torta a cioccolato. La preferita de mio nipote, che Patrizia aveva ordinato dalla pasticceria pai costosa della città. Ero a 20 metri dalla felicità de mio nipote, ma era camessere su un altro pianeta. Per tutta la durata della festa rimasi seduta sulla mia poltrona, immaginando il suo sorriso e suoi occhi che illuminavano davanti alle candeline. Poi, accade qualcosa de inaspettato. La serranda del garage sale de qualche centimetro, e la testa Richard Casapar nello spiraglio. Teneva C'era una candelina tessa che gocciolava sera sul calatou, e o mio cuore se riempie de calorico intenso che quasi me fece me. Me chinai per prenderla, ma não feci em tempo. La figura de Patrizia se stagli contro la luz. La sua ombra se cope entrambi. Lucas, cosa stai fazendo?
Lá sua voce era um tuono. Strap e o piato dei mani del bambino, num gesto cos violento cheio, lá torta cada terra, spiaticando-se sul cemento. Te avevo proibito de venir e de dar il nostro cibo a. Si fan, guardando-me cá in desprezo. Diversi genitori, richiamati der urla, si erano avvicinati guardavano la cena. Patrizia, rendendo-se conto del pubblico, vi prese Lucas per mano e disse: cá num tono da matra e aprensiva. Scusate tutti, mio figlio è cos buono, ma sua nana purtroppo non sta molto bene. Io mi dico da stei dobbiamo evitare de agitá-la. Poi a base la serranda, lasciando-mi arbui o caniro amor dei signozzi de mio nipote, e la macchia de touca latou sul pavimento. Quella fu la fine della vecchia Elvira. La fine della madre te perdonava, della nana te s'apertava. Seduta nel buio, fissavo quella torta distrutta. Simbolo de tutto se te me avevano toto. Avevano usato l'amor de mio nipote per umiliar-me. Avevano usato la mia presunta fragilità per giustificare la loro crudeltà. La promessa fatta a Guido era um legame sacro, ma era stata fatta por proteger um figlio non por permettere a un debole e a sua moglie di cancelar una madre. Guardai la mia scatola de legno, que tenevo sempre vitino. Non era pai solo la custode de um segredo, era diventata arma, e eu avevo finalmente deciso de usá-la. Mi dispiace, Guido, sussurrai nel silenzio del garage. Ho provato. Ma hanno distrutto il figlio, che hai cresciuto. E ora la verità distruggerà loro. La mattina dopo la festa, la prima luz dell'alba filtro dalla finestra sporca del garage, e illuminò la macchia scura de torta sul pavimento. Sembrava una ferita, un memoriale della mia umiliazione fanale. Non la pulì. La lasciai ele, cam prova. Quella mattina. Qualcosa dentro de mim era cambiato. E o dolore tremante degli ultimi anni si era solidificato in un nucleo de calma, dura come diamante. Non s'era paz spazio per la paura. Ignoraiva soi can la colazione fredda che Ricardo lasci, cam sempre, sulla soglia. Lentamente, metodicamente, me preparai. Apri l'armadio, che puzzava de umido, e tirai fuori il mio vestito migliore, quello nero, che avevo indossato ar funerário de Guido. Era l'abito der mio pai grande dolore. E me sembrava giusto indossar-lo anche nel giorno della mia pai grande battaglia. Mi spasò la i capelli cancura legando-lhe una cracchia ordinata. Non volevo che vedessere una vecchia debole trasandata. Volevo che vedessere una dane. Una madre, un giudice. Presi la mia scatola de legno. Era leggera tra la mia mani, ma pesava pai de tutta la loro casa. Pai de tutta la loro vaita costruita sulla menzogna. O cidade garage. E o sol da mattina era cepido, e o giardino perfettamente curato da un giardiniere che non ero io. Ogni figlio d'erba era il suo posto, ogni fiore era un tacco de cale studiato. Un paradiso artificiale, senza anima. E o breve tragitto fino alla porta della cucina mi sembra lungo un chilometro. Ogni passo era pesante, deliberato. Stavo marciando verso la fine del mondo che conoscevo. Entrai senza bussare. Erano seduti loro tavolo de vetro. Immersi nella luz bianca della cucina. Ricardo leggeva la notizie su un apparecchio piatto e luminoso. Patrizia sfogliava la foto della festa del giorno prima sul telefono, probabilmente per seguire la migliorita mostrare al mondo. La loro vaita imperfetta. La mia presenza fu un sasso lanciato e non stando tranquillo. Cosa si fa qui? Cat Patrizia, alzando la testa de scatto. La sua voce era infastidita. La colazione te l'abbiamo portata. Se ti serve il bagno. Aspetta il tuo turno.
lá ignorai. E me o que era no solo per meu figlio. Lui aos los guardo da su sermo, e vidinei soai que um lampo de paura, de culpa. Mama, va tutto bene? No, Ricardo. Não va tutto bene, disse. La mia voce era bassa, ma riempie la stanza. Volevo parlarti della tua soluzione definitiva. Volevo vedere da vicino la faccia de figlio, che decide de buttare sua madre in un posto chiamato Anni Sereni, per potersi pagare viaggio in America. Ricardo impalat, Patrizia-se aos descato. Camosi. Lo facciamo per il tuo bene. Non sei pagato sufficient, sei solo peso per noi per tuo figlio. Peso. Ripetei, e per la prima volta inclinatura attraverso la mia calma. Sono stata peso quando ho lavorato giorno e notte por farti studiare. Ricardo. Sono stata peso quando ho rinunciato a tutto, a dar-te nome, uma famiglia, futuro. Smetti la carne che sti discorsi melado amatis da quattro sou de, Patrizia. Ormai fuori controllo. Hai avuto una vita faça. Guido ti ha sempre trattata come una regina. Chissà cosa direi ora, se vedesse come sei diventata ingrata. Quella fu la parola ti aspettavo. Guido. E o suo nome sulla bacca de quella dana era una bestia. Lentamente, senza stacca, gliou que da meu figlio, apague a lascatola de legno sul tavolo de vetro. Era o mor seco fesse sussultar entrambi. Silêncio teso carnela stanza. Hai ragione, disse a Patrizia. Ma parlavo a Ricardo. Parliamo de Guido. Parliamo del grande, onesto uomo che è stato tuo padre. Parliamo dei sacrifici. Apri la scatola. Dentro, querendo la letra. E soltou la letra e o documento. Tuo padre, disse, lá você te tornava calma. Quasi da didática, era uomo migliore de quanto tu potrai mais sognare de série. Amava tua madre. Amava una ragazza di 19 anni, spaventata e sola. Che era stata seduta, e poi abbandonata dal figlio di una famiglia ricca e potente non appena aveva saputo che aspettava bambino. Bambino che avrebbe disonorato il suo nome. Lo sguardo de Ricardo era perso confuso. Patrizia me fissava com misto de sdegno e curiosità. Quell'uomo o Guido, ha dato isso o nome a quel bambino. Lo ha cresciuto, lo ha amato, lo ha protetto dalla verità, per tutta la vita. Per garantirgli l'onore e l'eredità che io non potevo dargli, ha fatto solo sacrifício per amar. Ha finto de essere qualcosa che non era. Tuo padre. Tirai fuori il faglio in gialito, ele o RGNALI, e o certificato de nascita de meu figlio, Ricardo. Lo spinsi lentamente sul tavolo. Verso de lui, Patrizia fu pai veloce, lo affer, e suo que te correvano veloce sul parolis quet ca inchiostro ormai sbiadito. Vidi il suo viso cambiare color. La rabbia la si opposta ao incredulità, poi l'incredulità orrore freddo e calcolatore. Nella spazio reservato a nome del padre. S'era una linea. Vuota. Ricardo rimase immobile, cam pietrificato. E o suo sguardo era fisso sul documento, ner mani de sua moglie. E o suo mondo, se era appena frantumato e mi pese. E nella stanza, l'unico suono era il mio respiro. Lento. Regolare. E o silenzio, che segundo la mia rivelazione, era diverso da tutti silenzi, che avevamo condiviso in quella casa. Non era silenzio de embarazo ou de rabbia repressa. Era il silenzio que segue esplosione. Quando l'aria è ancora densa de polvere e detriti, e non si sa caia vivo e caia morto. Patrizia teneva ancora in mano il certificato, laço inacerano bianche. E o suo sguardo aceitava dar faglio indálito ao volto de Ricardo, e poi a mim. Vidi i suoi pensieri,
che la turbinavano dietro gli occhi, non será chaco dolore per suo marito, ma eu rápido e freddo cálculo de una contabilidade e vede isso patrimônio andare in fumo. Fulei, ovviamente. La prima rompere l'incantesimo. La si cadere il documento sul tavolo, camsis catas. La sua voce, quando parro, não era pai urlo, ma sibilo basso e pieno de veleno, direto não a mim, ma a mio figlio. Bastardo, disse quasi sputando la parola, ho passato 15 anni della mia vita a costruire animagian, una posizione. E ho scoperto di aver sposato bastardo. Figlio di nessuno. Qual la parola? La parola che avevo temuto per tutta la vita. La parola da cui avevo protetto o mio figlio, can ogni fibra del mio essere. Sentir-la pronunciata da lei, in quella cucina, fu cam vedere una serpe morderlo al cuore. E lo mors. Vidi Ricardo sussultare, cam se fosse stato colpito fisicamente. Se la si cadere sulla sedia, il suo corpo improvisamente privo di ogni forza. Non disse nulla. Si copre il viso con la mani e inizia a piangere. Não pianto forte, ma sinrioso silenzioso scanfito. Che scuoteva la sua spade. E o pianto de uomo, la cui intera existenza era apenas stata cancellata. Patrizia lugar con desprezo assoluto. Piange pior, adesso. Non serve a niente, tutta la nostra vita. Basata su una bugia. L'eredità di tuo padre, e il nome lo speccato. Non abbiamo niente. Tu non sei nessuno. Ti sbagli. Disse eu, e loro os guardi se puntarono de nuovo su di me. Mi avvicinai a tavolo. Presi o certificato, e lo remisi con curanella scatola. Voi non avete niente, perché siete persone fuote. Ma lui, indicai Ricardo. Aveva tutto. Aveva l'amor incondizionato dell'unico vero padre che abbia mai conosciuto. Uomo il cui onore tu, Patrizia, hai calpestato ogni giorno da quando sei entrata in questa casa. E tu, Ricardo, hai permesso che lo facesse. Mi gats, finalmente. E suoi che erano rossi, pieni di una disperazione che non li avevo mai visto prima. Mama, mormor, con la voce rata. Perché? Perché? Ripetei. La mia voce ferma. Te lo dico a eu perché. Perché mi avete trattata come animale. Perché volevate buttar-me in ospizio car vec, per non rovinare la vostra facciata perfetta. Lo fatto perché avete insultato la memoria di Guido. Avete usato zero suoi sacrifici, o suo denaro e o suo nome, per umiliar-me. E tu é vero padre, Ricardo, che glicia ti ha dato solo il sangue nervene. Guido ti ha dato una vita, e voi stavate distruggendo anche quella. Patrizia scappi una risata seca, priva de alegria. Una vita? Questa vita é finita. Hai non resto que minuto de pai. Si guarda em torno, come se vedesse la sua bela cucina, la prima volta e la trovasse desgostosa. Rouchiuso. Canti, disse a Ricardo, e cá em questa famiglia de contadini bugiardi. Presi o seu telefono, e la cheve dela sua alto costosa da bancone. Non degan suo marito de alto sguardo. Mentre passava canto a mi, se fermo per instante. Goditi la tua vitória, vecchia, hai distrutto tutto. No. Risposi guardandola dritta negli occhi, a eu ho solo detto la verità. A distrager tutto siete stati voi, os que dalla cucina. Pois secondi dopo, sentimo la porta de ingresso aprir-se e pós bater com una violenza até da far tremar i vetri. E eu morder motori della sua alto, che partivas gamando sulas foto fui o suono, che si la fain del loro matrimonio. E silenzio torno. Pai pesante de prima.
Iravamos solo ao e mil figliu, sedutia tavolo de vetro nella cucina de luxo can la rovine della nostra vite spars intorno a noi, Ricardo-os lentamente la testa. Isso o vis era una macheira de dolor e de culpa de vergogna. Mi guard cam se me vedesse per la prima volta dopo anni, e nei suoi occhi não era rabbia, será solo una domanda silenziosa e terribile. Mama. Cosa ho fatto? Il rumor della porta sbattuta da Patrizia rimase a vibrare nell'aria per un tempo che parve infinito. Poi, il silenzio torna, pai denso e pesante de prima. Era um silenzio pieno de parole nandret, de anni de errori, e de um futuro che era appena diventato enorme pagina bianca spaventosa. Ricardo era ancora ele seduto a tavolo, e o viso tra la mani. E o suo pianto se era placato. Laciando-e o posto a um tremito, que escoteva tutto isso o corpo. Eu rimasi in piedi, sentendo por la prima volta, e o peso dei-me eu tentando surgambe. La forza che me aveva sostenuto durante la battaglia stava svanendo, lasciando-me solo una stanchezza profonda, quasi dolorosa. La mia vittoria aveva il sapore della cenere. Avevo reavuto la mia dignità, ma per farlo avevo dovuto fare appesi l'anima de mio figlio. Fu lui a parlare per primo. Senza usare la testa. La sua voz era um sussurro rauco, quasi irriconoscibile. Era um uomo cattivo, e o mio padre biologico, mi sedet sulla sedia de fronte a lui. Scosse la testa lentamente. Nu, non era cattivo. Era solo un ragazzo, rico e viziato, terrorizzato dalla sua famiglia e dallo scandalo. Ha fatto la scelta pai faça e por lui. La pai codada. Mi ha dato dei soldi, ti ho rifiutato. E poi sparito per sempre. Non è stato un mostro. Ricardo è stato semplicemente un nulla. Uma cinza. Lui aos finalmente il viso. Era devastato. E papà? Se o é, Guido. Lui lo ha saputo. Da subito. A nui. Da o primo giorno in cui mi ha conosciuto. Glielo disse a eu. Volevo essere honesta. Ero pronta ao suo rifiuto, al suo disprezo. Invece, mi presi la mani, la baci e me disse, un bambino é una benedizione. Eu vira. E se me vorrai, lo cresceremo insieme. Sara mio figlio. Una lacrima, una sola, mi righi il viso. Não ha mai vacilato. Mai una volta in quarant'anni. Não un solo sguardo de dábio, não una parola de rimpianto. Ti ha amato, Ricardo. Ti ha amato con una forza aceito non sei riuscito ad ernem non attistesso. Que parole lo colpirono come un'altra sentenza. Se porto una mano a petto. Come se facesse fatica a respirare. Cosa ho fatto? Mormor, pai assistesso te a mi. Cosa ho permesso te acades. Evi me diceva te ero debole, que me facevo manipolare da ti. Dei tu hábito de niantiche. E a eu lá ho creduto. Volevo essere l'uomo forte te lei voleva, l'uomo moderno. E per farlo, ho trattato te calm. Non riusca a finire la frase, scosso da un nuovo singhioso. Ir garage, mama. Ir camplino de Lucas. Perdona-me. Te prego, perdona-me. Era la prima volta che mi chiedeva perdono. La sue parole erano sincere, rat, disperate. Ma il mio cuore era un campo arido, indurito da anni di siccità. E o perdono non è una parola, Ricardo, disse. La mia voce stanca ma ferma. Una strada lunga, e tu l'hai distrutta. Hai lasciato te, quella donna insultasse tue padre, la sua memoria, la sua casa. Hai lasciato te me rencheu desse como animale. Hai baratato o lama de tua madre, per una vai te comoda. Non puoi cancellare tutto questo con una parola.
o manema ia em silêncio per um povo e assorbiva la dura verità mi parole. A lo guardavo, e per la prima volta vedevo l'uomo di 50 anni che mi aveva tradito. Ma io bambino spaventato che avevo cresciuto. Um bambino che si era perso e aveva fatto costa terribili, e ora, scese, lá fosse ancora um sussurro, cosa succederà? La sua domanda mi riporta ao presente, a lei conseguenze pratique del nostro disastro personale. E um pensiero mi trafisse il cuore. Lucas, disse. Dobbiamo pensare a Lucas. Lui è innocente in tutto questo. Come se il nome del bambino avesse rato o incantesimo. Ricardo sempre riscoter-se. Se aos impiede, barcalando leggermente, verso il lavandina. Se acqua e o viso com l'acqua fredda. Poi prese bichio, lo riempie, me lo porte. La sua mano tremava costanto che po' d'acqua se rovesse sul tavolo. Lo pôs davanti a mim. Bevi, mama, disse. Era gesto piccolo, insignificante. Ma era o primo gesto de cura da parte sua dopo eternità. Lo guardai. Poi guardai il bicchier d'acqua. Non lo toccai. La strada per il perdono, pensai, era appena iniziata. E o primo passo doveva ancora essere guadagnato. Il bicchier d'acqua restava sul tavolo. Tra di noi, come non forta di passe che nessuno aveva ancora il coraggio di accettare. La casa era immersa in un silenzio natural, come se anche i muri stessero trattenendo il fiato. Per la prima volta dopo anni, eravamo soli, io e meu figlio. Senza il filtro, la presença engombrante e la vontade de ferro de Patrizia. Eravamo do estranete e cercavano de reconhecer-se tra la maceria. Cosa facciamo adesso, mama? Chiese Ricardo, la sua voce era quella de bambino perso nel bosco. Scosse la testa. Non lo so, figlio mio. Non ho un piano. E o mio unico piano era arrivare a Adi. Era la verità. La mia mente si era concentrata costanto sulla battaglia, sulla rivelazione, che non avevo mai pensato al giorno dopo. Avevo libero a verità, ma la verità era una bestia selvaggia e ora dovevamo imparare a conviver-se. Stavamo per dar qualche salto, quando il suono del telefono de Ricardo, abbandonato sul tavolo, si fece trasalire entrambi. Era suono stridente, agressivo. Che violava la frase trégua che si era creata. Los termos se ilamin, Patrizia. Ricardo guarda il telefono, come se fosse serpente. L'istinto gli diceva de não respondere, de lasciar-lo sonare. Respondi, disse eu, como na calma que não incentivo. Dobbiamo affrontarla. Insieme. Lui hesite. Poi prese il telefono com a mano tremante. Premette o tasto verde e ativive a voce, forse por abitudine, o forse perché non voleva tenersi quella voce velenosa incalata all'orecchio. La voce de Patrizia usque dall'apparecchio, non paia arrabbiata o emotiva. Ma fredda come il marmo de una tomba. Era la voce de una donna che aveva già calcolato ogni sua moça. Ricardo. Ti risparmio e convenevoli. Roupa lata o canio mio avvocato. Senti mil figlio rigidir-se. Voglio che la cosa annunciare, continuei. La casa resta a mim. L'abbiamo comprata dopo il matrimonio e lo arredata ao cane miei soldi. Tu puoi prenderti tua vestiti e ricordi della tua famiglia de buziardi. Ricardo aprir la boca per protestare, ma lei lo zit. Non ho finito. Per quanto riguarda Lucas. Chieder l'affidamento esclusivo. Pensera eu a trovar-te accordo per la visite, in presenza de assistente sociale, ovviamente. Tu não puoi farlo, exclamou Ricardo, la sua voz piena de panico. Zero ante mil figlio. Davaro. Ribaté Patrizia, cá num sarcasmo tagliente.
Un tribunale sarà molto interessato a sapere se il frutto di una menzogna. Psicologicamente instabile dopo aver scoperto la verità e cresciuto da una madre che, chiaramente, non è pieno delle sue facoltà mentali. Pensa l'ambiente ideale per un bambino. O preferirà non affidarlo alla sua madre stabile e finanziariamente indipendente. Ogni parola era un colpo studiato per distrarlo. Vidi la poca forza che Riccardo aveva recuperato sgretolar-se. Stava per cedere, lo sentivo. Stava per dar va bene, per de far finire quella tortura. Fu allora che parlai io, avvicinando-me al telefono. Hi Paula. Patrizia? Se fu un secondo de silêncio surpreso dall'altra parte. Cosa stai dizendo? Vecchia pasa. Ah, Paula. Ripetei, la mia voce piata. Hai para che se questa storia dovesse siri. Tutito é a Macairi que importante escapur birou che e castelo che hai costruito a fato de sábia. Scapur birou che hai passato que indicia ne avantar-te de um nome de uma storia che non esistono. La tua umiliazione será molto pai grande della nostra. Um altro silêncio. Poi, la sua voce tor. Incerta por la prima volta. Questa una minaccia? Nu, risposi. Una constatazione. La vergogna nenaxide patrizia. Io l'ho imparato a 19 anni, quando Rodolfo affrontare un intero paese da sola. Ma il rimpianto e tu, Riccardo, disse, girando-me a guardare mio figlio, se la cicete por ti via tue figlio senza later. Vivrai cá num rimpianto che te divorerà l'anima. Giorno dopo giorno, Riccardo me guardava, ascoltava, e vidi qualcosa cambiare nei suoi occhi. La nebbia della disperazione comincia a diradar-se, laciando spazio a piccolo, tremulante barlume de determinazione. Era la stessa luz che vedevo negli occhi di Guido, quando defendeva qualcosa in cui credeva. Non avrai l'affidamento esclusivo, Patrizia, disse Riccardo ao telefono. La sua voz era ancora scossa, ma non pai soltar messa. Lucas é meu figlio, e eu me bater per lui. Te ne pentirai. Riccardo, giuro che te ne pentirai. Vi distraga, se hai approvato, rispose lui. Io e ataque, posi il telefono sul tavolo. La chiamata era finita. La linea de battaglia era stata trattata. Sigir verso de mim, e o suo viso era ancora una maschera de dolore. Mas suoi occhi avevano una nuova luz. Non la permetter de portar-me via mio figlio. Disse, Camassag ler um juramento. Non dopo che ho appena perso mio padre. In quel momento. Capichei estava parlando de Guido. E capichei, forse non tutto era perduto. Dopo quella telefonata, l'atmosfera nella cucina cambiò. E o peso della disperazione non era svanito, ma ora era mescolato a qualcos'altro. A no scopo. Avevamo un nemico comune, una battaglia da combattere. E questo, Annie si metteva dalla stessa parte, e o silêncio che segunan era pai quello do estranei. Ma quello do soldati che se preparando a una guerra tessa non sarà lunga e dolorosa, fu Riccardo a mover-se pro primo. Sembrava pai vecchio, pai stanco, mas era una nuova fermezza nella sua postura. Presi o seu telefono, e cerchi il numero de um avvocato. Um vecchio amico de universitate non sentiva da Annie. Mentre parlava, spiegando la situazione con voce misurata e priva de outra commiseration, eu lo osservavo. Stavo vedendo la nascita de um uomo nuovo. Forgiato nel fuoco della peggior giornata della sua vita. Stava finalmente smettendo de essere o figlio de sua madre, e o marito de sua moglie, e iniziava a diventare o padre de suo figlio. Mentre lui era a che apeitou. Eu feci quello che ho sempre fatto nei momenti de crise, mi rimboccai la maniche, iniziai a pulire.
Na la cucina e macalata de Patrizia, mair mil spaziu, e o mil exiliu. Tornai negeras, presi um saco nero, e comenciei a biltar via la cose inutili la polvere de anni de abandono, ognia ghetto che butavo via era um peso de umiliazione che me lasciavo alle spe. Poi cano nas copa. Spatsai via la torta de campinos pieticata sul cemento. Não volevo pai vedere quella ferita. Era hora de iniciar a cicatrizar. Quando Ricardo fez la telefonata, mi trof-che estava espolverando la vecchia poltrona de Guido. Migar per um longo instante. L'avvocato daiste saradura, disse. Apolgueando-se allo stipite della porta del garage, Patrizia Ramote Soudi, e usera ogni cosa contro di noi. La tua. La mia origine. Tutto. La verità non è un'arma contro di noi, Ricardo, risposi. Senza smetta di passare lo straccio sul legno, solo la verità. La nostra forza è che non abbiamo pai niente da nascondere. Quella sera per la prima volta dopo 5 anni, energia da sola energia e Ricardo porta in casa do pis comprate a volo. E se o pai simplice e honesto ti potesse trovare. Mandiamo e silenzio, ar grande tavolo de vetro de Patrizia. Que ora sembrava um monumento a uma época passata. Era um silêncio strano, non pai hostile, ma pieno de pensieri. Pensavamo entrambi a Lucas, intrapalato in quella situazione, e a cam proteggerlo. Voglio che tu esca daqui, mamma, disse Ricardo all'improvviso, guardando il mio giaciglio improvvisato nel garage. Non è giusto. Non lo è mai stato. Domani cerco um albergo per me. E tu tornerai in casa, almeno finché non. Non sistemiamo la cous. Scossi la testa. Nu. E tu é posto aqui. Que esta é casa tua, che ti piatiu nu. E o meu posto é canti. Não in una stanza per gli ospiti como uma estrania. Ma aqui. Dormir sul divano, se necessário. Ma non se separeremo. Dobbiamo affrontare questa cosa insieme, como una famiglia. Era la prima volta che usavo quella parola da tanto tempo. Famiglia. Do persone, giunites da um segreto e da tanto dolore, che cercavano de diventarlo de novo. Nei giorni che seguirono, la casa. Um tempo gelido choro. Inicia a transformar-se, lentamente, portamo dentro da garage, alcuni dei miei vecchi mobili. La poltrona de Guido fumessa in un angolo del salato. Il ritratto del nostro matrimonio torna-se una mensola. Erano piccoli gesti, mas significavano tutto. Significavano che stavamo reclamando la nostra storia, la nostra identità. La battaglia legale com Patrizia era appena iniziata e sapevamo che si avrebbe prosciugato emotivamente ed economicamente. Ma ogni mattina, quando vedevo mio figlio alzar-se e preparar-se a latir per suo figlio, con una determinazione che non gli avevo mai visto, sentivo che una piccola parte del mio sacrificio di 50 anni prima non era andata sprecata. Avevo voluto um futuro per mio figlio. Non era il futuro che avevo immaginato, ma era um futuro in cui, finalmente, stava imparando a essere un uomo d'onore. Proprio come l'uomo che lo aveva cresciuto. La guerra com Patrizia fu brutale come avevamo previsto. Lei as ogni arma a sua disposizione. Dipingendomi in tribunale, come una vecchia sina e vendicativa, e Ricardo como um uomo debole e instabile, segnato da una vita indimensogni. Fece trapelare la storia della vera origine de Ricardo ao giornali locali, esperando de humilhar-se e constringer-se alla resa. Por qualche settimana, e o nostro piccolo paese non parlo de a LTRU. Lá a gente se guardava per strada, sussurrava. Per Ricardo fu um inferno. Ma eu lo guardai negliou que gli disse. Abbiamo già affrontato la vergogna. Questa è solo la sua ico. Lasciala passare. E paz. Quello che Patrizia non aveva calcolato era che,
la sua crudeltà la si web ritorta contro. La storia della nana cacciata nel garage, la pubblica umiliazione alla festa d'Emnipote. Queste cos concreti desumani colpirono l'immaginazione della gente molto pai de segreto de 50 anni prima. La sua immagine de madre perfetta si incrin. Revelando la dana spietata era. Alla fine, e o giudice não la concesse l'affidamento exclusivo. Sabe affidamento ou conjunto, riconoscendo o direito de Lucas de haver padre, e una nana presente nella sua vita. Non era una vittoria totale, ma era tutto si per cui avevamo lato. Era abbastanza. La casa fu venduta come parte della acordou de divórcio. Come la mia parte della vendita della nostra vecchia casa, e la sua parte de quella nuova. Io e Ricardo compramos piccolo apartamento in una zona tranquilla della città. Era modesto, sem grande jardim ou nem mobili de design, ma era nostro. Era luogo de passe. Lentamente Ricardo inicia a reconstruir la sua vita. Pois multidei sua amacai superficiali, quelli erano zero amacai de patrizia, e der sus teitos ti suei, ma trovo nuovo rispetto per se stesso. Inicia a fer volontariato, ad aiutare gli altri. Cam per spiare gli anni in cui aveva pensato solo a sé. E o nostro rapporto non è tornato quello di una volta. Non potrà mais. Ci sono feriti che non guariscono de tutto, silenzio che a volte cadono tra di noi, che contengono il peso di tutto quello che è successo. Non c'è perdono totale, perché la azione non der conseguenze. Mas é novo tipo de legame tra noi. Rispetto tranquillo. L'accettazione reciproca dei nostri difetti e dei nostri dolori. Lui se prende cura de mim, e eu me prendo cura de lui. E insieme. Se prendiamo cura de Lucas nei giorni in cui sta con noi. A volte quando guardo mio nipote giocare in salato, seduta sulla vecchia poltrona de Guido, penso ao lungo tortuoso viaggio della mia vita. Penso ao segreto, che ho portato come un signo, per costanti anni. Revelar-lo ha causato terremoto, ha distrutto tutto. Ma dei masseri, è nata una verità. Una verità imperfetta, dolorosa, ma honesta. Zero figlio ha perso eredità e una moglie, ma ha ritrovato la sua anima. E eu. Ho perso la pari e silenzio, e ho ritrovato la mia voce. Mi chiamo Elvira, ho 80 anni, e questa è la mia storia. Non è una storia feliz, ma è una storia vera. E la verità? Anche quando famei, hai potere de render-se liberi. Se la mia storia vi attaccato, se credete nel potere della verità, lasciate vostro pensiero. Mettete mi piace e iscrivetevi al canale, per non perdere altre storie che meritano de sério a content. La vostra presença é importante. Grazie per avermi ascoltata.